Gli amici a quattro zampe avranno delle nuove aree a loro dedicate, dopo un lavoro di ricerca e di ascolto dei residenti che avevano anche promosso una raccolta firme. L'amministrazione comunale di Fano oggi ha annunciato la novità. A farlo è stata l'assessore Barbara Brunori. Da anni i residenti rivendicavano spazi adeguati in cui far divertire gli animali e con questi interventi, ha detto Brunori, rispondiamo alle istanze realizzando nuovi parchi attrezzati. Fano sempre più per gli animali e sono qui a Sant'Orso perché presto, adesso nel nuovo anno, realizzeremo due nuovi sgambatoi per la città, uno a Sant'Orso e uno a San Lazzaro, di due metrature anche importanti perché parliamo di 45 per 30 metri, per cui avranno, diciamo che gli animali avranno a disposizione tutto lo spazio necessario sia per sgambare ma anche per socializzare tra loro e con i loro, come dire, proprietari, perché poi questi grandi spazi vengono messi anche a disposizione di una nuova socialità. Oltre che essere poi un presidio, perché diventano anche un modo per presidiare le aree, i quartieri, e quindi la nostra progettualità va in quella direzione, proprio nel cercare di arrivare a definire all'interno di ogni quartiere un'area. Lo sgambatoio di San Lazzaro sorgerà nel giardino Maria Maddalena Guasco tra via del Ponte e via San Lazzaro, mentre quello di Sant'Orso verrà realizzato in quest'area verde adiacente alla superstrada e alla zona sportiva di via Soncino. I lavori, del costo complessivo di 30.000 euro, inizieranno a gennaio e termineranno entro la primavera. Quest'anno per motivi Covid ci eravamo rallentati, ma abbiamo subito recuperato, per cui a breve nasceranno queste due nuove aree che saranno attrezzate, oltre che di un perimetro appunto di rete metallica, avranno all'interno anche la fontanella per abbeverare i propri amici animali e delle panchine per far sì che i propri proprietari possano stare anche comodi all'interno. È chiaro che quando saremo vicini ci ritroveremo qui, di modo che li vedremo dal vivo e li inaugureremo insieme.